Cara musica, eccoci con l'oroscopo del giorno. Ariete, passione a mille, tutta colpa di Luna e di Marte. Toro, momento fortunato per sfruttare le sfide. Gemelli, giornata instabile. Luna e Marte litigano. Cancro, denaro, poco. Leone, nervosismo in amore. Vergine, salute in forma. Bilancia, accettate una sfida. Scorpione, il solito esuberante in amore. Sagittario, Marte contro, restate a casa. Capricorno, sentimenti ed emozioni al primo posto. Acquario, amore e passione, venere nel segno. Pesci, calo di umore, tutta colpa della Luna. Cara Drusilla, questa sera prima di lasciarvi... Ciao tesoro, grazie!